Premio Moto Guzzi 850 T5, campionato italiano Gentleman selezione Emilia Romagna, 1 Roberto Griff, 2 Tropical Spring, 3 Tiffany F, 4 Troy Bonest, 5 Selvaggia Nera, 6 Tango Quick, questa la prima fila, in seconda 7 Sharm el Sheikh, 8 Solimano, 9 Tenor de Lune. Si ritrae Tango Quick al pari di Selvaggia Nera, stacco della macchina con Troy Bonest che dall'esterno sopravanza Roberto Griff e Tiffany F scende alla corda in vantaggio. Troy Bonest leader nei confronti di Roberto Griff al completamento dei 200 metri iniziali in 14,3. Leader va a riprendere in mano dopo aver preso in 80 metri il comando delle operazioni. Pariglie alle sue spalle, Troy Bonest guida nei confronti di Roberto Griff. Sharm el Sheikh veloce dalla seconda fila, in scia al quale c'è Solimano. Per linee esterne è rimasta scoperta Tiffany F che si porta presso Tropical Spring. I 400 iniziali in 30 appena abbondante, i 600 di puro sonno in 46,8 con la piegata di sinistra in 16,5 e il leader che non ha ovviamente nessun tipo di velleità di accelerare. Dal fondo del gruppo la mossa di Tenor de Lune che cerca di arrivare a diretto contatto di Troy Bonest quando il primo giro se n'è andato in 1,2 appena abbondante. Troy Bonest che accelera giusto per contenere Tenor de Lune, mantiene una di margine quando si è al completamento del chilometro. Ancora Pariglie, anche se è cambiato l'ordine dei fattori. Tenor de Lune è di fuori scoperto, pedinato da Tiffany F. Dopo 1000 di gara in 1,17,5 Troy Bonest comanda la situazione. Tenor de Lune è lì al suo esterno, in scia invece Roberto Griff, Sharm el Sheikh e Solimano. La dritta opposta in 15,3, accelera Troy Bonest lungo l'arco, la piegata conclusiva. Tenor de Lune che rimane lì aggrappato al salchi dell'avversario, è l'unico che cerca di andargli appresso all'ingresso dell'addirittura arrivo. In vantaggio Troy Bonest nei confronti di Tenor de Lune, poi Roberto Griff e Sharm el Sheikh. Troy Bonest che non ha problema alcuno, viene a vincere in coast to coast davanti a Tenor de Lune, valido secondo, al terzo Sharm el Sheikh. 2-2 il totale, 29,4 easy gli ultimi 4, 14,3 la dritta arrivo, ha corso solamente quella in pratica Troy Bonest una volta preso il comando delle operazioni. Netto sul traguardo Matteo Zaccherini per Alessandro Marucci da programma. Signor Andrea Bonetti nelle vesti di proprietario, il numero 4 sul tabellone al favorito, 2-0-1 la quota al totalizzatore, al primo posto, al secondo il 9 di Tenor de Lune, al terzo il 7 di Sharm el Sheikh.